Per chi conosce solo il tuo colore, bandiera rossa, tu devi realmente esistere, perché lui esista, chi era coperto di croste è coperto di piaghe, il bracciante diventa mendicante e il napoletano calabrese, il calabrese africano, l'analfabeta una bufala o un cane, chi conosceva appena il tuo colore, bandiera rossa, sta per non conoscerti più neanche coi sensi, tu che già vanti tante glorie borghesi e operaie, ridiventa straccio e il più povero di sventoli. Grazie a tutti.